Diana e Roma Wow! Chiore magico! Cosa voglio? Un bel vestito! Wow! Funziona! Diana, Diana, guarda! La mia sorpresa! La vorrei anch'io, la sorpresa! Vorrei tante sorprese! Gattino! Miau! Slime soffice! Wow! Wow! Lol! Wow! Roma! Wow! Diana, guarda! Dammi, dammi, voglio provare! No, è la mia palla! Ok, ok! Fiore, fiore, vorrei tante palle! Wow! Dove sono le mie palline? Sì! Super! No, no, no! Fermi, fermi, fermi! Oh-oh! Non ce n'era più bisogno! Sì! Wow! Voglio vincere! Super! Io, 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 io! Lo so! Voglio occhi grandi! Wow! Sono pronta! Super! No, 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 no! Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci! Wow! Ehi, è mio! Mio, mio! No, è il mio! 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 Oh, voglio la mia bolla! Wow! Wow, è così bello! Ehi, è così bello! È così bello! Il gattino! È il mio gattino! Nessun problema! Voglio nuove animali domestici! Wow! Un cagnolino! Super! Super! Aiutare a Roma! Super! Dania a Più! Lessa! Aspetteremo! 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 Aspetteremo!